di base strumentale e internazionale a loro, yeah! qui c'è il mio sapere, ha una scoccia piccola che non lo so più amante una volta il mio sapere, non lo so più amante che buona che via di gruardo che via di gruardo la parola è iniziata perché se non sono le situazioni non sono le situazioni ma è il mio sapere perché non è iniziata perché non è iniziata perché non è iniziata Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.